Che cos'è che noi? Che fa noi? Se rotto? Che cos'è? Le parole? Che cos'è che rompe le parole? Si arrestarono sulla soglia e non entrarono. Perché sulla soglia? Perché non entrate e state seduti sullo scalino? Quando passò lo sciancato, ma anche prima che lo sciancato passasse, le parole erano. Anche prima che lo sciancato passasse, le parole erano rotte. Sì, le parole erano. Anche prima, anche ora, e in mezzo. La soror mistica venuta con calzari fenici e con voce. Tu che ascolti, sai dire se fu vera l'annizione. Con la pelle del cranio scostata alla mandibola, cantava. Una parola, neanche una parola fu detta che fosse una parola. Neanche una parola cantava per sé. Neanche una parola s'udì. Per l'eco cava dei millenni, neanche una parola s'udì che non fosse. Cassandra, bella Cassandra, rapita alla voce e perduta all'amore. Cassandra, che la parola vela, che la parola nega il senso tuo, il suo all'altrui cela. Cassandra, che la parola cieca rende ottunde l'esistente. Quando passò lo sciancato, da tempo non s'udiva suonare la ribeca, che la parola nega il senso, da tempo non s'udiva la soror mistica venuta con la veste bianca ed un cappello in testa, tra uomini che non sono e fanno passi tutti intorno, sulle scale nude urlano l'assenza ed un gabbiano, poi molti e il loro suono. È da tempo che non s'ode suonare la ribeca, la soror mistica che mastica la carne stagna dello stomaco. Tu che ascolti, sai dire se fu vera l'annizione tradita dallo stomaco, se fu in lei l'amore e lui l'ignora, se fu tra loro una parola che non fosse una parola, se fu. Di là dal fiume, vestita di bianco, seguiva passo passo, se fu tra loro una parola un ponte, o una parola che fosse un ponte per passare di là dal fiume. Noi che non siamo che la contà dei giorni, tra voi siete nati e voi siete morti. Noi che non siamo, che non conosciamo il nome autentico del nostro desiderare che possa salvare noi. Thank you.
Lui si voltò e vide il mondo e non vide il becco d'uccello allontanarsi col dio utensile. Vide il mondo aprirsi per ogni sua particola in miriadi d'altri mondi e non vide lei. Quando si voltò, vide l'uomo schiudersi e non vide lei che vela, che nega, che cela, che rende cieca la meraviglia del molteplice. Vide lei quando si voltò. Tu che ascolti ricorda che non fu tra loro una parola, un ponte per passare di là dal fiume. Sciancato tra un desco, un letto, un cesso e una miriade d'altri luoghi, questo stentato trascinarsi giù per il tempo senza destino e senza verbo, quando la furia dello sciancato raggiunse il culmine. Guarda gli umani, bocche di pesce ammassate in grido muto, guardali disperati a serrare i frammenti di un dialogo da preservare, orecchie cieche alla benedizione che sostiene. Quando lo sciancato fu sfigurato, le parole primigenie che passeggiano le bocche degli umani, da che storia è storia e lingua e denti serrati sui frammenti di un dialogo da preservare, intrecciavano frenetiche le mani, i cavi sfilacciati del telefono, quando lo sciancato, il tarocco mente, l'arcano 17, non giungerà a velo di sposa che osa la risposta, il viso speso in pose, non giungerà la voce che viene allora attesa. La soror mistica che mastica, seguiva passo passo, lui, in una notte oscura, reietto, abbandonato alla pioggia il corpo, lei in un letto, al diletto di gli incontri estinti già prima di darsi. Inizia ad ammalarsi l'acqua, lei, la parola, impazzita, agita contro se stessa, suicida che nomina l'inferno per dimenticare la ferita, l'infermo per volersi. Quando passò la donna schermo per il selvaggio diletto, lasciò la donna il suo aspetto scarnito dal... Per essere tarda sentì lo scherno, il tempo con l'arto fantasma l'accarezzava. E non è mutila, e non è sciancata la parola, l'oracolo, frammenti di un dialogo da... Quando dici che manca la meraviglia, che non s'udì. Tu parli a te stessa e non ascolti, emetti suono in lingua che non comprendi, squittiva scuse alla madre endocrina che l'abita, mentre si masturbava lui di là dal fiume, lei. Tu che ascolti ricorda che non sa dire se fu vera l'agnizione, se fu in lei l'amore, ancora ignora se fu.
tu che ascolti sai dire perché non prende la parola e chiede una parola che osi la risposta, una parola che viene allora attesa, una parola, neanche una parola cantava per sé, sin quando caddero tra loro le parole, sin quando perdurò l'interdetto a cantare del mondo l'accadere, sin quando si cantò l'accadere del pensiero immondi, che del mondo sono l'ombra, la cecità,